Il Luna Park Dorme il Luna Park La mattina dorme anche di più se la mattina è piovosa e triste Gli alberi d'intorno piangono lacrime e foglie E il cielo grigio e cupo sembra ammonirlo Che fai ancora qui? Non è più tempo di allegria Arriva l'inverno con tristezza e malinconia Silente e spento è il Luna Park la mattina Senza la sua musica assordante, senza le sue luci impazzite Sembra il regno dei fantasmi Le saracinesche chiuse, le giostre coperte da pesanti teloni Sembra un cimitero di ricordi Ruderi dopo una battaglia e passarci in mezzo da una sensazione di terrore Anche il mio spirito a volte è così Anche il mio spirito a volte è così Grazie a tutti Grazie a tutti